In principio era la Fontana Buona di Elce, quello che sfiorò la serie di affine anni 80. Poi venne il Ciccagna nel 1993 che nei giorni scorsi ha festeggiato i 20 anni dalla fondazione con un triangolare di vecchie glorie che hanno indossato la maglia del club. La società che negli ultimi anni era tornata alla denominazione Fontana Buona è sparita dal panorama calcistico dopo la fusione col Santa Maria San Salvatore. Ma il ricordo degli ex giocatori, dirigenti e allenatori è ancora vivo. Le tre squadre impegnate in questo triangolare di commemorazione erano guidate in panchina da Bertorino, Bottaro e Carmagnola. Alla fine a vincere è stata la squadra rossa composta da Soraggi, Gian Bacicalupo, Nemini, Roberto e Degno del Ferrari, Repetto, Capurro, Crovo, Mattia Bacicalupo, Brizzolara, Renato, Chiodi, Dondero, De Barbieri, Giordano, Tassano, Stocchi e Burani. La serata si è conclusa in tarda nottata a Sottane, Gocconia, frazione del comune di Mocconesi con mangiata, brindisi, canzoni e ricordi. Al secondo anno di attività il Ciccagna centrò la prima storica promozione attraverso gli spareggi contro il Sant'Ambrogio Uscio a Carasco, vinto ai rigori con un seguito di oltre 500 persone. Dopo tre anni di seconda categoria e di prima categoria, Prodi in promozione per poi finire in eccellenza. Il resto è storia recente.